sono Sofiotte, sono medico di formazione, ho fatto i miei studi in Francia e rapidamente mi sono orientata su perché il corpo si ammala. Dunque il mio percorso è iniziato un po' un percorso di ricerca e di scoperta di metodi anche complementari a questo approccio convenzionale che ho imparato negli studi. Dunque, alla ricerca di perché il corpo si ammala, è fatto così bene, come mai, come mi è stato insegnato in medicina convenzionale, si ammala e allora è un po' come se si sbagliasse. Invece per me non è possibile che si sbagli così tanto. Questa è stata un po' l'incoerenza che ha mosso la mia ricerca. In effetti ho avuto delle risposte che per me sono estremamente interessanti e che ho iniziato ho imparato, ho applicato e con tanta soddisfazione. E dunque è un approccio che viene a completare quello che può essere la medicina convenzionale di ok, possiamo anche lavorare per togliere i sintomi, come fa la medicina convenzionale, ma anche perché il corpo sia ammalato e come posso fare per sostenerlo e perché lui non abbia più bisogno di creare questi sintomi, che evita di entrare anche in un percorso di malattia cronica, perché se lavoro solo sul sintomo, spengo un segnale, ma il problema è che necessitava questo segnale rimane. E dunque in tutto questo percorso che ho fatto di ricerca ho incontrato dei metodi che per me sono stati bellissimi, come la biopsicogenealogia, recentemente le biocostellazioni, proprio per cogliere qual è il messaggio che c'è dietro al sintomo. Sei passata dalle sedute individuali a percorsi di formazione? Esatto. Per tanto tempo ho fatto le sedute individuali e poi dopo ho sentito proprio due bisogni. Il primo è di uscire dal mio studio, dal quale ero chiusa tutti i giorni, non 7 giorni su 7, ma quasi, ma soprattutto di dare delle informazioni ai pazienti per recuperare un po' di autonomia sulla loro salute e dunque appunto queste informazioni e questa capacità anche di autoguarigione del corpo. E l'altro bisogno è di formare altri terapeuti, altri medici ai miei approcci, perché comunque io non potevo rispondere a tutte le domande. Propongo oggi solo degli incontri di gruppo, che alcuni sono terapeutici, alcuni sono divulgativi, perché la conoscenza penso che sia molto importante, è la base anche del benessere, e la conoscenza di sé. E anche altre formazioni che invece sono più per i terapeuti e per imparare questi strumenti che ho utilizzato con tanta soddisfazione in tutti questi anni di sedute individuali. Per quanto riguarda i prossimi appuntamenti, sarai più frequentemente a Piacenza. Vogliamo ricordare intanto quali sono. E dopo aver girato un bel po' l'Italia, siamo andati a insegnare in altre parti dell'Italia e anche all'estero, ho scelto di rifermarmi un attimino a Piacenza e propongo 3 percorsi quest'anno su Piacenza. Uno su peso forma, che è un tema appunto che tratto da tanto tempo, visto che io stessa mi sono sbarazzata di 25 kg con il metodo che propongo oggi. E sono 9 incontri serali, più o meno 2 volte al mese, da inizia il 17 di settembre e finirà il 28 di gennaio a Piacenza città. E poi un altro invece che si chiama Un mondo di benessere e che inizierà il 24 di settembre, anche qui 9 incontri ma una volta al mese. Qui un po' la differenza è che uno può anche assistere a una serata sola, ogni serata ha un tema specifico, dunque può venire anche al tema che lo interessa. Ogni volta non solo delle informazioni teoriche ma anche delle esperienze sul momento e anche degli strumenti che ci riportiamo a casa per poter farne le esperienze e fare appunto. L'idea è di farne l'esperienza per vedere se questo è utile per noi o no. Il terzo inizierà a fine gennaio, inizio febbraio addirittura, e che si chiama La scoperta di te,
che anche questo, come il peso form, è una seconda edizione dove ci siamo divertiti tanto, che è proprio la conoscenza di sé, che cosa ci dà entusiasmo, come possiamo fare per esprimere meglio se stessi, perché per me la base del benessere e della salute è fare quello che ci piace, circondati da persone che amiamo e che ci amano, e proprio nel luogo anche in cui ci piace essere. A chi sono rivolti questi corsi, a chi sono consigliati e come si fa per iscriversi, poi lo indichiamo in grafica semmai. Ok. Per esempio, il percorso Mondo di Benessere è aperto a tutti curiosi, a chi ha voglia di migliorare la propria vita, che è curioso di fare qualche cambiamento, di esplorare qualche via alternativa a quello che fa già. Alla scoperta di te anche, è aperto a tutti. La sola cosa è il percorso naturalmente in forma, che è il percorso per le persone che hanno un sovrappeso o anche le persone che mantengono un peso form ma a condizione o solo grazie a diete perenne che fanno una fatica bestia per mantenere questo peso form. È aperto sicuramente a delle persone che sono curiose e che hanno voglia di mettersi in gioco, perché ogni percorso che propongo è esperienziale, do la possibilità alla persona di lavorare su di sé e nel gruppo, e anche questo è molto interessante. Molto spesso il gruppo è visto come oh no, io preferisco la seduta individuale, invece c'è veramente una forza nella condivisione di gruppo e del percorso fatto insieme. Molto spesso il feedback che ho delle persone che sono venute nonostante il fatto che fosse in gruppo dicono non avrei mai pensato che fosse così forte e così importante questo lavoro di gruppo.